Buongiorno raga, buongiorno a tutti. Stamani mi è arrivato un pacchettino di Amazon, non so chi me l'ha mandato. Ora si apre e guardiamo chi c'è, come il nome. Magari. Ho paura che si veda l'indirizzo. A parte che... Anche se si vede l'indirizzo. Che fanno, mi vengono a cercare. Vabbè, mi venissero a cercare. Una raga, ve l'ho già detto dove abito. A Monte Carlo di Lucca, quindi insomma. Turchetto precisamente. Aspettate che non so cos'è. Fogliettini. Non ci sono fogliettini. Quindi se per favore chiunque tu sia stato a mandarmi un pacchettino se ti fai avanti così almeno... Ah, qui c'è quello. Io mi stavo curando il polso siccome. Allora... Aspettate. Con una mano un po' mi riesce mica. Vediamo un po' che... Oh raga, non mi riesce con una mano. Aspettate. Aiuto, aiuto. Aspettate, guardiamo un po' che se faccio così... Se mi riesce così, no. Non è troppo basso. Ah, vabbè. Cos'è? Oddio, sono dei pizzi... No, vabbè. Come avete fatto a sapere che ero rimasto... Ah, vabbè, ve l'avevo detto in live. No, vabbè. Oh mio Dio! Raga, ve l'avevo detto? No, io non so chi è stato, ma... Grazie, raga. Raga, ero senza piercing al naso. Ero disperata. Oh mio Dio, guardate che meraviglia. Oddio, mi metto il piercing rosa oggi. Oddio! No, vabbè. Ma io vi adoro. Non so chi è stato, raga, ma... Grazie, guardate che meraviglia. Ah, raga, non c'avevo più il piercing al naso. Non sapete quello che avete fatto per me. Sono un po' lunghini, no? Però speriamo che vadano bene. Che meraviglia. Che cosa stupenda, grazie. Guarda, c'è anche il segno dell'infinito. C'è una stellina. Bello. Guarda quanti sono. C'è anche un cuoricino. No, ora... Non so quale prendere, ora. Raga, quale mi metto? Mi metto quello rosa. Non lo so. Guarda, ci sono anche questi qui con la pietrina bianca. Bello. Bello, mi sa che oggi mi metto questo. Non lo so. Bello, raga. Oddio, raga. Io sono felice. Non potete capire quanto mi avete reso felice. Guardate, belli, raga. Belli. Sono un po' lunghini, raga. Speriamo che vadano bene. O se no, un po' si piegano. Che si deve fare? Prendo le cosine e le piego. Belli, porca miseria. C'è anche la pallina tonda. Guardate un po'. C'è anche la pallina tonda. Guardate, è bello. Bellissimi. Questo è stupendo. Guardate questo col cuoricino. Guardate, è bello. C'è con la stellina. Ah, c'è anche con tre... C'è anche con tre... Vedete? C'è anche con tre... Raga, non ci fate caso. Mi si stanno spaccando tutte le unghie. Non ci posso fare niente. La mancanza di ferro. L'anemia porta anche a questo. Guardate che belli. Io davvero non so chi devo ringraziare. Vorrei sapere il tuo nome. Come potevi mettermi il fogliettino che ho scritto il nome così ti ringraziavo. Che spettacolo. Che meraviglia. Ma come hai fatto a sapere che volevo questi qui? Perché li guardavo l'altro giorno. L'avevo fatti vedere anche alla mia amica. Mi avevo detto guarda che prendo... Voglio prendermi questi. L'avevo messi su... Su Amazon mio. Guarda che meraviglia. Non lo so come hai fatto però ti ringrazio. Sono bellissimi. Non so quale mettermi. Sono indecisa. Proverò a mettere questo qui. O rosa. O viola. O quello bianco. Non lo so. Anche celeste. Madonna quanti sono. Li vorrei provare tutti. Non mi chiamo li posso mettere tutti. Intanto me ne provo uno. Allora proviamo questo. Dai. Allora. Proviamo questo. Vediamo com'è. Mamma mia questa mano che non si piega. Allora intanto è così. Guardate che meraviglia. Allora provo a mettermelo un attimo. Allora raga. Mi si era quasi chiuso il buco. Mi si era quasi chiuso il buco. Perché qualche giorno fa vedessi che avevo perso proprio il piercing al naso raga. Scusate le condizioni ma non sto bene. Guardate che meraviglia. È bellissimo. Bello. Mamma mia. Spettacolo. Sono contentissimo. Bello. Ho tutto il naso rotto adesso. Però guarda non so chi sei. Non davvero. Non ho detto chi tu sia. Però ho mai regalo che fu così oggi a caso. Cioè mi servivano. Grazie. Sono bellissimi. Grazie mille. Grazie. Grazie mille. Grazie. Grazie mille. Grazie. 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 Sono tutti bellissimi. Guarda. Grazie. Grazie. Ciao raga.